Stora e Cavani Cavani Il Palermo in vantaggio Miccoli L'anima del Palermo Miccoli Pallone buono per Miccoli Col destro Pallone che si ferma poi purtissimo Un'anna Un'anna Pallone dalle barchini Miccoli Cassetti resta fermo Miccoli Miccoli Dentro 3 2 a 2 Subito pareggio Non è finito Nozzerino Nozzerino Non sta benissimo Pastore L'urbella pallone Partito Cavani Arriva anche Simpli Cavani Cavani Nel tiro Cavani Cavani Miccoli Porta Miccoli Palermo in vantaggio In rotazione Palermo Budan Trova Liberazzi Budan Splendimenti Budan Trovano Di Piazzio Piaer Piaer Palermo in vantaggio Miccoli Piazzaro Il testo Caprizio Miccoli Palermo in vantaggio Al quarto minuto Per la ripresa Miccoli Cera il pallone in capa Corre una grandissima giornata Di Miccoli E vede dentro Per il controllo Caprizio di Pastore Che dà per cacciare Piazzaro Piazzaro Per il Palermo Cavani Cavani Arrede di gole Cavani Che gol Cavani Caprizio Caprizio di Porto Caprizio di Caprizio Caprizio di Raccoglio Attenzione Dentro Trovenza E poi Nelta Adesso Palermo in vantaggio Pastore Gran palla per Hernandes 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 Viverani Ottima la sposta E poi la rende Ha segnato Ancora Il Palermo Cera la battuta Cercare Cavani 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 2-0 Palermo Cavani Viverani Hernandez che prova a mettere il 2 Hernandes Goal 1-0 Palermo Hernandes Guarda Miccoli Destro E Rete 2-0 Palermo Ha raddoppiato Miccoli E lascia partire Nocerino perché era in fuorigioco E allora Nocerino solo con Musnera Nocerino 3-0 Al volo bene per Miccoli Miccoli Guarda il tiro Rete E' un progetto E' un progetto lavoro Budanna Portavuosa Budanna Budanna E' un doppio del Palermo Ancora Bertolo Che prova a mettere dentro per Pastore Bertolo Bertolo Miccoli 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 Vantaggio Palermo A 36 Hernandes Scadono i 3 minuti di recupero Finisce qui Il Palermo Effetto al contro Sopasso sulla Juventus Ed è di nuovo In zona Champions League Pallone per Cavani Tiro Rete Cavani Gregorio Il pari del Palermo Pallone per Cavani Per pastore Hernandes Viene fermato Allentato Con Hernandes Alla per Hernandes Dentro Arriva Il tocco di Passore E' il flaco Riporta Vantaggio Il Palermo Subito 2-1 Miccoli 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 2-0 E può dare uno Miccoli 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 Fino in fondo Miccoli Tripletta Occhio a questo Crossbarone dentro Hernandes E poi non è te E' proprio Pavo A metterla dentro Palermo 1-1 Milano Ancora un rischio Hernandes Non perdona Abele Hernandes 2-1 I verani Nello spazio C'è Niccoli Niccoli Col destro E' un gol Straordinario Dal nulla Lo invento E' una finale Per la Champions League Ma qui vale come una finale Di Champions League Di Bazzaretti Prova a rilanciare il campamento Miccoli Con Gastatello Miccoli Più veloce Prova a passare Con il sombrero Di Gastatello E' un gol Finisce su Calcio di rigore Per il Palermo Il fallo di Zauri Il rigore Solare Che parte con la sua rincorsa La finta Ed è 1-1 Al Barbera Appareggiato il Palermo 22 minuti Per poterla vincere Per il Palermo Occhio a Pastore Nelle rigore Pastore Storari Budan L'ha messa fuori E non c'era fuori gioco L'ha messa fuori